è stato presentato il primo stralcio del piano di urbanizzazione, che è il primo step, la continuazione dell'iter di approvazione di questo progetto. Oggi noi siamo qui davanti al municipio di Dolo, che è un po' diciamo il punto emblematico, e saremo qui con un presidio di protesta e di denuncia contro l'accanimento di portare avanti da parte dei proponenti, ma anche da parte dell'amministrazione, di continuare a portare avanti questo progetto che, ricordiamo, è promosso da una cordata di cui fa parte di spicco anche la Mantovani, che al momento mi pare che sia molto pesantemente interessata da indagini giudiziarie, quindi ci sembra assolutamente irresponsabile e molto ambigua questa situazione, molto fumosa. Veneto City, tanto fumo e poco arrosto, è il fumo, il filo rosso che lega tutta la vicenda di Veneto City, il fumo delle 37.000 veicoli che viaggeranno ogni giorno in andata e in ritorno, 70.000 veicoli al giorno in più, significa smog, significa inquinamento, significano tumori, ma il fumo è anche quello dell'operazione che ha coinvolto la Mantovani in Veneto City, con Baita in prima fila, indagato per fatturazioni false, probabilmente anche per tangenti, il fumo di un'operazione di cui non si capisce né il capo né la coda. Su questo noi vogliamo fare chiarezza e la faremo e continueremo con le manifestazioni, con le mobilitazioni, con la controinformazione. Veneto City non passerà! Comunque l'iter e le procedure e le documentazioni non hanno assolutamente caratteristiche di trasparenza, per cui insomma noi andremo avanti a fare le pulci e pelo e contropelo a questo progetto assurdo. Visto che qualche ingenuo cittadino crede di vedere già le luci in azione, Veneto City è ancora un sogno nella mente dei signori del cemento. L'unica cosa che esiste ad oggi è l'accordo di programma, ossia un documento nel quale si è sottoscritto un impegno tra proponenti ed enti locali. Prima e massima della parte agricoli. Punto. Non esiste ancora un progetto. I disegni che circolano sono un master plan, cioè una simulazione grafica. Se tutto va bene, si va per dire, ci ritroveremo oltre 70 ettari di territorio veneto di proprietà straniera o in mano alle mafie, malavitose o finanziarie. Oppure si venderà a pezzi, come una solita gigantesca lottizzazione. Per capirci, è come se si volesse costruire una casa da vendere. Per il momento c'è solo il terreno edificabile e qualche bel disegno computerizzato. Grandi opere uguale distruzione, mafia e speculazione. Il territorio è paesaggio, non permetteremo lo sciaccalaggio. Ma prima di costruire, quindi spendere un patrimonio, bisogna trovare un compratore, il quale potrà poi fare le modifiche che vorrà entro i limiti assolutamente blandi delle norme vigenti italiane. Ma quale sviluppo? Quale intervento? Non vogliamo il vostro cemento, tenetevelo! Informazione alla cittadinanza, mobilitazione, andranno avanti i ricorsi. Finalmente i soliti notti si sono presentati, hanno le facce di lupi affamati. Veneto City costruirete, assieme a Baita finirete. Ora che il vento è cambiato, il vostro cemento sarà più salato. Il bene comune non è un'opinione, chi non lo rispetta finisce in prigione. Vi ricordo che ci sono 7 ricorsi in piedi al Tribunale amministrativo, per cui insomma tutte le strade di verifica e di contrasto a questo progetto stanno andando avanti tutte.